Siamo qua nella tua presenza e vogliamo ringraziarti, Signore, per l'opportunità che abbiamo di essere qui insieme per lodare e benedire il tuo santo nome. Oh Signore, continua con noi, dacci la tua grazia, esaudisce la nostra preghiera, Signore, esaudisce, Signore, la preghiera di ognuno, perché siamo qui uniti nel tuo nome e abbiamo, Signore, le necessità. Sono tante le nostre necessità, i nostri bisogni, le cose che presentiamo a te, ma soprattutto siamo qua per ascoltare la tua voce, per cercare la tua presenza, per cercare le cose di lassù che la ruggine e il ladro potranno portare via, Signore. Oh Dio, siamo qui perché abbiamo bisogno di te soprattutto, perché sappiamo che senza di te non possiamo fare nulla. È vero che nella folla c'erano persone che erano lì per il loro bisogno e chi tu sei, ma che tuo Spirito Santo, Signore, possa parlare ai nostri cuori stasera e che possiamo, Signore, comprendere la dimensione spirituale, perché tu non sei un Dio morto, tu sei Gesù nostro Salvatore che ha risolto al terzo giorno lo Spirito Santo, il Consolatore. Ti prego, Signore, di essere. Leva da noi, Signore, ogni imbarazzo, ogni cosa che non ti rimuovi, opera nella nostra vita, purificando ognuno di noi, che salva, che restaura. Signore, che non siamo controllati dalla carne, ma che siamo controllati dallo Spirito Santo. In nome di Gesù ti prego per le richieste di preghiere che ho ricevuto, in speciale la richiesta di Luca. Signore, che tu possa entrare nella vita di Agisce, Signore, fa quello che lui non può fare. Ti prego per la vita di Oscar, il nipote di Odovia. Ti prego per la sorella Edina, ti prego per Arter, ti prego per Milvia. Signore, ti prego per la Lucia, in nome di Gesù. Signore, ti prego per i fratelli che sono in necessità fisica, ma anche per quelli che hanno una necessità spirituale, emozionale, quelli che affrontano problemi nel suo matrimonio. Dio, ti prego per i giovani, perché oggi è una serata per i giovani, Signore. Dovrebbe essere, ma noi siamo tutti insieme con loro per continuare questa campagna di preghiera. Agisce, Signore, nella vita dei giovani, manda, salva, libera i giovani, gli adolescenti, in nome di Gesù, Signore. Rinforza i fratelli, Signore, quelli che ancora non hanno una radice profonda spiritualmente, che possano avere. Ti prego per la tua opera, prepara diaconi, Signore, per la tua opera, riempi questi uomini di Spirito Santo e che loro siano uomini che temono te, la tua parola, e che seguono la tua parola, che siano esempi dei fedeli, Signore, in nome di Gesù. Ti prego per pastore Roberto, per la missionaria Iraci, ti prego per tutti i missionari che sono nel mondo, ti prego, Signore, per tutte le chiese, ti prego, Signore, per le basi missionarie di Sheadamit. Benedice, Signore, Marco Lilo, Denisa, Jamile, missionária Carminha, missionária Dariana, missionário Giovanni.
benedice la leadership di ogni base, benedice, Signore, ognuno che è venuto stasera, stamattina, per il progetto Non Sei Solo, le classi di italiano. Signore, ti prego che tu possa operare, Signore, nella nostra vita. Grazie per la vita di Vinicius, di Darli. Grazie, Signore, per la vita di Lucas. Grazie, Signore, per la vita di quelli che si donano per quest'opera, per quelli che non possono venire ma contribuiscono, quelli anonimi che sono in preghiera per noi, Signore. Ti prego, rinforza ogni base, fa crescere per la gloria del tuo nome, Signore. In nome di Gesù, Padre. In nome di Gesù. Alleluia. Rinforza a evangelizzazione, Signore, rinforza l'evangelizzazione. Risveglia un gruppo per l'evangelizzazione, Signore, per portare la tua parola. Ci aiuta a avere, Signore, gruppi di studi biblici, una leadership capace per portare i gruppi di studi biblici, siano gruppi di giovani, di coppie, di donne, di uomini, Signore, che in questa Firenze ci siano diversi gruppi di studi biblici tramite il vivaio missionario, Signore. In nome di Gesù, Padre. Benedice, Padre, ognuno che è arrivato qua stasera, ogni richiesta, ogni bisogno, ogni necessità. Entra, Signore, dove noi non possiamo entrare. Entra dove noi non possiamo entrare, Signore. Abbiamo bisogno di Te. Alleluia. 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 Tu puoi battezzare stasera con lo Spirito Santo. Stasera. Signore, prepara un futuro per i bambini. Ragazzo della tua parte. Signore, che non è veloce, che non abbia nessuna infezione. In nome di Gesù, Padre, prendilo in mano, Signore. Quel piccolo è tuo, Signore. Tu hai un progetto bellissimo per lui, lo so. Ti prego per i bambini, ci dà, Signore, una leadership per i bambini, per lavorare per i bambini, che possano avere amore, Signore, per ricercarli, per gli adolescenti, per i giovani, Signore. Rinforza questa leadership di giovani, Signore. Oh Dio, ti prego. Le donne,
Mi aiuta a lavorare con gli uomini, mi insegna, Signore, a lavorare con loro. O ramai cantelesi miosi fai teuge matti oflassi. Alleluia. Benedice Italia, Signore, benedice questo paese. Io vorrei benedire l'Italia, i fratelli d'Italia. Vorrei benedire dal nord al sud, dal nord al sud, le isole, Signore. Oh, Signore, quel 1023 comuni che non hanno ancora una chiesa, un pastore. Quei pastori che andranno in pensione e non hanno un sostituto. Che caos. Oh Signore, che la mia generazione possa piacere te, possa cercare te, seminare in questo campo perché si possa raccogliere in un'altra generazione il frutto, in nome di Gesù, Padre. Il frutto. Grande sei tu. Amen e amen. Pace a tutti. Gloria a Dio. Che benedizione, non fratelli? Siamo nel secondo giorno della preghiera, una campagna di ricerca delle cose spirituali. Qui non veniamo a fare shopping, no. Qui veniamo a parlare con il Signore. Signore che è Signore di tutti. Signore che gli appartiene la terra, che gli appartiene il mondo e gli abitanti di questo mondo, appartiene al Signore. Io ero nell'evangelizzazione e dicevo: se volete o non volete, Gesù Cristo è il Signore. Se accettate o non accettate, Gesù Cristo è il Signore. Se volete o non volete, Lui è la via, la verità e la vita. Se volete o non volete, Lui tornerà. E questa è la nostra speranza. Amen. Lodiamo il Signore. Io oggi vorrei invitare, oggi dovrebbe essere il culto giovanile e vorrei invitare la Darli per lodare al Signore con la Chiesa. Dopo la Darli io vorrei invitare tutti i giovani del gruppo giovanile per lodare insieme stasera. Amen. Gloria a Dio. Siamo in diretta? Ok, vogliamo salutare i fratelli che sono con noi in diretta. Dio vi benedica in nome di Gesù. Se non avete possibilità di venire, seguite la preghiera e quando sarà possibile venite. Ma ti dico una cosa: se tu cerchi la possibilità con comodità, non la troverai mai, perché qui è una battaglia. In battaglia non cerchiamo, combattiamo, sì o no? Chi cerca battaglia qui? Nessuno. Chi vuole fare guerra qua? Nessuno. Ma quando la guerra si alza, noi non possiamo tirarci indietro, dobbiamo combattere, sì o no? E noi siamo qua in un campo di
battaglia spirituale. E la preghiera è l'arma spirituale del credente. Saluto la Chiesa con la pace del Signore. Lodiamo insieme con il numero 582. Dio è qui con noi, alleluia, sicuro come l'aria che respiro, sicuro come il sole sorge nel mattino, sicuro come sto cantando lo puoi sentire. Dio è qui con noi, alleluia, sicuro come l'aria che respiro, sicuro come il sole sorge nel mattino, sicuro come sto cantando lo puoi sentire. Lo puoi sentire qui in questo istante, lo puoi sentire dentro al tuo cuore, lo puoi trovare in tutti i tuoi problemi, lo puoi sentire, Dio è qui. Dio è qui con noi, sicuro come l'aria che respiro, sicuro come il sole sorge nel mattino. Sto cantando, lo puoi sentire qui in questo istante, dentro al tuo cuore.
428. Sento pace, allegrezza e gioia nel cuore da quando Gesù mi salvò. Vive l'anima mia nel grande il suo amore da quando Gesù mi salvò. Da quando Gesù mi salvò. Da quando Gesù mi salvò, sento pace, allegrezza e gioia nel cuore. Da quando Gesù mi salvò, ho promesso al Signore di servirlo col cuore. Da quando Gesù mi salvò. E mi son consacrato con gioia al Signore da quando Gesù mi salvò. Da quando Gesù mi salvò, alleluia, da quando Gesù mi salvò. Sento pace, allegrezza e gioia nel cuore da quando Gesù mi salvò. Saluto la Chiesa con la pace del Signore. Vorrei condividere con i fratelli un versetto. Apriamo le nostre Bibbie nel libro di Luca, capitolo 12. Vorrei leggere coi fratelli dal versetto 22 fino al 32. Leggiamo. Poi disse ai suoi discepoli: vita vostra, di quel che mangerete, né per il corpo, di che vi vestirete, poiché la vita è più del nutrimento e il corpo più del vestito. Osservate i corvi, non seminano, non mietono, non hanno dispensa né granaio, eppure Dio li nutre, e voi quanto più degli uccelli valete. 25. E chi di voi può con la sua preoccupazione aggiungere un'ora sola alla durata della sua vita? Se dunque non potete fare nemmeno ciò che è minimo, perché vi affannate per il resto? Guardate i gigli come crescono, non faticano e non filano. Eppure io vi dico che Salomone stesso, con la sua tutta gloria, non fu mai vestito come uno di loro. Ora, se Dio rivesti così l'erba che oggi è nel campo e domani è gettata nel forno,
quanto più vestirà voi, gente di poca fede. Anche voi non state a cercare che cosa mangerete e che cosa berrete, e non state in ansia, perché è la gente del mondo che ricerca tutte queste cose, ma il Padre vostro sa che ne avete bisogno. Cercate piuttosto il suo regno, e queste cose vi saranno date in più. Non temere, piccolo gregge, perché al Padre vostro è piaciuto di darvi il regno. Vendete i vostri beni e dateli in elemosina. Fatevi delle borse che non invecchiano, un tesoro inesauribile nel cielo, dove ladro non si avvicina e tignola non rode, perché dov'è il vostro tesoro, lì sarà anche il vostro cuore. Amen. Insieme a voi, di magari esortazione, ma anche di coraggio. Noi credo che gli esseri umani in generale non ha neanche uno che possa esimirsi o togliere questo peso, anche questo peccato. Fa parte della nostra natura preoccuparci e cercare di sanare le nostre preoccupazioni. E questo fa parte della vita. Sempre avremo preoccupazione, sempre avremo necessità da esaudire, e non ha nessuno che possa dire che non ha mai avuto, né ricco né povero. Sia ricchi hanno preoccupazione, sia poveri, sia uomini, donne, bambini, adolescenti. Chiunque ha delle preoccupazioni, piuttosto quando siamo adulti. E il problema non è in avere necessità da sanare. Il punto è che Dio conosce i nostri bisogni, e come abbiamo appena letto, Lui ha piacere in darci ciò che abbiamo bisogno. Il punto è che diventa peccato quando la nostra ansia, la nostra preoccupazione occupa il posto di Dio nella nostra vita. Quando noi cerchiamo per noi stessi il modo di risolvere il nostro problema o la nostra preoccupazione. Quindi non ha peccato in avere necessità, bisogni. Il peccato è se non ci affidiamo a Dio, non abbiamo la fede che Lui è sopra tutte le cose, è sopra e ha il controllo in tutto quanto. Quindi quando noi sperimentiamo la grazia di portare le nostre giornate, la nostra vita, possiamo fare come magari padre di famiglia, come madre, o come abbiamo le nostre responsabilità, ma abbiamo soprattutto un Dio che prende cura di noi. Sicuramente, e che quindi andremo a quel lavoro che abbiamo programmato. Se non è Dio che ci dà aria da respirare. Quindi un sola ora. Quindi dopo la Bibbia in questi
mondo e ricerca giusto, sa che ne avete bisogno. Quindi se cerchiamo di immaginare i nostri figli non sono preoccupati del lavoro, no? Se il nostro capo ha pagato, no? Se il nostro conto in banca, se abbiamo cibo nella dispensa. Loro vivono. La responsabilità dei genitori è di portare questo a casa. E se noi adulti ci comportiamo come figli di Dio, sicuramente sarà e è contento in darvi ciò che avete bisogno. Quindi il nostro Padre darà ciò che abbiamo bisogno. Abbiamo bisogno di cercare in primo posto il regno di Dio e tutte le altre cose vi saranno accrescentate. Se ciò non accade nella nostra vita, non è una mancanza di fedeltà di Dio, ma sì della nostra parte. Quindi a guardare la nostra vita su questa prospettiva, cercando in primo posto ciò che la ruggine non può attaccare, i ladri non possono rubare. Come sappiamo, come dici poi più avanti, se sapessimo che il ladro, i giorni, l'ora che il ladro sorveglianza, dobbiamo condurre le nostre vite ogni giorno in questa sorveglianza, cercando il Signore nel mattino, al momento che ci svegliamo, fino al momento in cui andiamo a dormire. Sulle altre cose Dio ci guiderà e ci porterà al momento che Lui ha deciso, al momento opportuno per Lui. Amen. Preghiamo insieme. Signor Gesù, ti ringrazio l'opportunità di stare questa sera insieme ai fratelli in preghiera. Abbiamo ognuno diversi motivi di richiesta, di preghiere, sia economico, sia fisico, emozionale. Tu conosci ognuno, ogni bisogno, anche quello che è sconosciuto a noi stessi. Ma tu sei il Dio delle nostre vite, il creatore del cielo e della terra. Tu conosci ogni cosa, non ha nulla che possa essere nascosto di te. E per questo possiamo avere la fiducia che il nostro Padre in cielo quindi chiediamo che il tuo Santo Spirito ci insegni a fidarci, a essere fiduciosi che ciò che appartiene a te viene fatto e tutto il lavoro che non è nostro dobbiamo confidare a te, avere fede e credere in ciò che non possiamo vedere, la certezza di ciò che non si vede. Ma chiediamo che il tuo Santo Spirito quindi ci insegni a portare soltanto il nostro fardo, le nostre fatiche, che è compito nostro, ma tutto quello che è tuo, che tu ci insegna a consegnare il gioco, perché tu sei contento in farlo e ti ringraziamo
ringraziamo perché tu sei un Dio di grazia e misericordia che ci permette questo. È in nome di Gesù che preghiamo. Amen. Glória a Dio. Fratelli, siamo nel secondo giorno della preghiera. Perseveriamo fino alla fine. Amen. La sorella Gladys, vieni qua, hermana. Lei aveva una richiesta ieri e ha detto: pastore, ho bisogno. E ieri, quando è arrivata a casa, mezzanotte, il Signore ha operato. Ringrazio. Sì. Ringrazio a Dio, buonasera, perché io avevo lavorato e bene, la cosa non era così tanto bene con il mio capo, no? E la cosa ha finito così. E io stavo aspettando che lei mi chiamasse per dirmi della mia liquidazione, no? Lo che mi corrisponde, che io ho lavorato 6 mesi. E io stavo preoccupata, e è venuto ieri, piangeva al Signore e le diceva: Signore, parla con questa donna, Signore, parla Signore, parla con questa donna. E io l'ho chiamato, non mi ha risposto. Dopo le ho inviato un messaggio, tampoco mi ha risposto. Però alla mezzanotte 12, perché io ho guardato la ora in che questa signora mi ha scritto, era la 12 AM, quasi. E mi ha detto: sì, ci vediamo il 10 settembre. Entonces, per questo io quiero ringraziare a Dio, perché io dico: ah, Signore, tu sei buono, perché il Signore ha parlato al cuore di questa donna. Per questo le ringrazio a Dio. E anche io sto aspettando altro miracolo, perché già dopo lo direi. Sì, amen. Gloria a Dio, amen. È così. A volte Dio opera e noi non torniamo per ringraziare. E dobbiamo tornare per ringraziare. Sai il segreto di tutto? Fedeltà. A volte noi vogliamo essere fedeli quando abbiamo molto. Quando io avrò questo, farò per te, Signore. Quando tu mi darai una macchina, andrò in chiesa. Quando tu farai così, io dico sempre: fratelli, la mia prima decima è stata 5 reais. 5. Io non ti dico di fare. La parola ci dice: fai prova di me. Signore dice: fate prova di me e vedete se io non vi aprirò le finestre del cielo. È Dio che dice. Sii fedele, perché c'è una cosa che non è nostra, e questo, se non è nostra, non possiamo tenere, sì o no? E dobbiamo dare al Signore quello che appartiene al Signore. Quindi che possiamo essere fedeli e rendere la nostra vita fedele al Signore, e la parola si compierà. Lui ci darà non solo. Interessante aqui nel testo, non so se Lucas ha osservato, regno non sta scritto con la R grande, è con la R piccola. Il regno che Gesù si riferisce in quel momento, la potenza, la ricchezza, il dominio era anche terreno. Il Signore vuole benedirti, ma io rimango a pensare: se Dio mi dà questa cosa farò con questo? Andrò con quella macchinona di là e di qua per dire che io sono, che io... basta di persone così. Dio vuole benedire uomini e donne che saranno utili per il suo regno, che metteranno tutto a Lui.
al suo servizio e per la sua gloria. Amen? Contribuiamo esta sera e vorrei invitare Vinicius. Lui loderà il Signore e noi offriremo. E lui farà questa preghiera. Oi, irmão, quando tu quiser cantar, não puder um dia, você tem. Cante qualquer um. Pace a tutti. Senhor Jesus, mais uma vez, Senhor, te damos graças, Senhor, em teu nome. Louvamos a ti, Senhor, por mais uma oportunidade, Senhor, de estarmos aqui na tua casa. Mais uma oportunidade, Senhor, de estarmos aqui, Pai, te buscando, Senhor, o teu nome, Pai. Senhor, nesse momento, Senhor, aquele, Pai, que irá de ofertar, Senhor, que o Senhor possa receber, Senhor. Que o Senhor possa estar abençoando, Senhor, a vida de cada um, Pai. Daquele que não tem, Senhor, o que ofertar, Senhor. Dar oportunidade, Senhor, de trabalho. Aleluia. Abre portas, Senhor, que possamos ofertar em teu nome, Jesus, para contribuir para a tua obra, Senhor. Abençoe, Senhor, esta igreja e a cada um, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Dio. Io loderò un inno, una lode brasiliana, che è do quello che sa aiutare. Em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos. Em espírito, em verdade, te adoramos, te adoramos. Rei dos reis e Senhor, te entregamos o nosso viver. Rei dos reis e Senhor, entregamos o nosso viver pra te adorar. Jesus, meu prazer é te louvar, meu prazer é estar nos atos do Senhor, meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor, em espírito, te adoramos, te adoramos, em espírito, em verdade.
adoramos, te adoramos, Rei dos Reis e Senhor, te entregamos o nosso viver, Rei dos Reis e o Senhor, te entregamos. Está nos atos do Senhor, meu prazer é viver na casa de Deus, onde flui o amor, onde flui o amor. Amém, Jesus. Glória a Dio. Mettiamoci in piedi, che Dio vi benedica. Domani ci siamo. Amen? Seguiamo avanti nell'opera del Signore. Domani, vicino all'ospedale di Torregalli, nella nostra base missionaria lì, il progetto Non Sei Solo inizia alle 9, finisce alle 14. A mezzogiorno abbiamo la mensa. Chi vuole venire di mattina per lavorare in cucina con me, venite. Chi vuole venire per distribuire vestiti. Se conoscete una persona che ha bisogno di vestiti, fate andare là. Invitate altri per venire al pranzo con noi lì. È un pranzo benedetto, siamo tutti insieme, lodando al Signore. Amen? Quindi alle 9 comincia il mercatino. Chi vuole lavorare lì volontariamente nella cucina, preparando la mensa, venite. Josafá ora è in pausa, Dio ha dato una pausa, poca, veloce, allora domani lo aspetto per aiutarmi. È così, è impegno per il Signore si impegna per noi, è così o no? Like. Dio vi benedica in nome di Gesù, che la grazia del nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo, il grande amore di Dio nostro eterno Padre, la comunione e consolazione dello Spirito Santo sia con tutti, oggi, domani, per sempre. Noi diciamo Amen. Dio vi benedica in nome di Gesù.